Allora, andiamo a vedere questa macchina da caffè che è una vera e propria all-in-one, vedremo il perché. Cominciamo ad accenderla, il tempo di accensione porta che sono circa 45 secondi, vedete lampeggiano questi led, quando terminano di lampeggiare sarà pronta ad erogare il caffè. Allora, andiamo a vedere con ordine, abbiamo tantissime testine, se possiamo definirle così. Questa qui è per utilizzare le capsule Nespresso, poi abbiamo quella lì per le capsule dolce gusto, andiamo a vederla. Poi abbiamo quella per le capsule lavazza a modo mio. Poi abbiamo questa qui che è trasformabile sia per le cialde ESE, abbiamo qui la formina, che per il caffè in polvere. Una volta messo per esempio il caffè in polvere dovrà essere poi macinato, quindi schiacciato bene in modo tale da non rovinare il filtro. Tanto la macchina è andata in posizione pronta ad erogare il caffè. Per provare poi ad erogarlo possiamo scegliere quale deve essere la densità. Andiamo a regolarla qui, per esempio se si vuole un caffè espresso potremmo mettere uno che è quello lì più utilizzato forse da noi italiani, e poi va ad aumentare. Quando la macchina non viene utilizzata per 15 minuti, in automatico quest'ultima va in stand by e quindi si andrà a spegnere. Il filtro dove viene contenuta l'acqua l'abbiamo proprio in questa parte qui posteriore, da qui dalla parte bassa viene presa l'acqua che poi viene erogata dalla macchina da caffè. Le cialde vengono inserite poi in questo settore, si va ad inserire la cialda, questo lo va a schiacciare in modo tale che viene compresso e poi potrà essere erogato il caffè. Tra poco vediamo anche il funzionamento con una cialda. Dopo aver visto quindi le caratteristiche possiamo cominciare a vedere un attimo come funziona la macchinetta. L'ho già provata, non sono stato molto contento perché il caffè viene un po' troppo lungo, poi schizza un po' con tante gocce dappertutto. Ora vi faccio vedere in maniera empirica. Si va ad alzare, quindi questo si caccia la bocchetta, si va ad inserire la cialda di caffè all'interno della capsula, andiamo ad inserire e qui si va a comprimere. Mettiamo il bicchierino, andiamo ad accendere, qui la macchinetta già è calda, guardate. Si andrà a spegnere in automatico, però vedete viene proprio lungo, quindi io non sono proprio soddisfatto, non è che a me piaccia tantissimo così lungo. Poi la macchinetta è un po' distante dal bicchierino, questo fa un po' andare un po' di gocce, le fa spargere un po' dappertutto, davvero troppo lungo, non ci siamo proprio. Non sono soddisfatto sia della qualità, anche poi dopo del profumo che emana il caffè, non è proprio gradevolissimo. Quindi per il prezzo di vendita l'idea è ottima, però dal mio punto di vista non ci siamo proprio. Non mi sento di consigliarla proprio per i motivi che vi sto indicando.